partiti i lavori per la chiusura del passaggio a livello di Via Chioggia lungo la regionale 245 in territorio comunale di Castello di Godego, con la relativa realizzazione del sottovia. Un intervento richiesto da anni dai residenti, ma anche una necessità per gli automobilisti in transito lungo un'arteria molto trafficata, soprattutto da mezzi pesanti, vista la presenza di aree industriali lungo tutto l'asse della Castellana. Un'opera che rientra nel progetto della Regione Veneto di chiusura di tutti e 300 i passaggi a livello. Questo era uno dei passaggi a livello più critici. Oggi abbiamo fatto l'avvio dei lavori grazie ad una sinergia e ad una collaborazione con Rete Ferroviaria Italiana, perché è cofinanziato da Regione e RFI in base ad un accordo che è stato stipulato con loro nel 2017. Sono 13 milioni di investimento, un anno e mezzo di lavori, perché insomma se non ci saranno imprevisti l'anno prossimo, entro la fine dell'anno verrà inaugurato. So che era un intervento molto atteso, insomma sono contenta di essere riuscita a dare una risposta a questo territorio, una prima risposta in attesa ovviamente di chiudere tutti gli altri. Il traffico lungo il tratto godigese della Castellana per tutta la durata del cantiere non verrà interrotto, seppur rallentato, ha confermato il sindaco Parisotto. Ci saranno delle difficoltà chiaramente perché quando c'è un cantiere di queste dimensioni non sarà facile per gli automobilisti, però credo che insomma, in prospettiva futura vedano le eventuali problematiche insomma, con un po' più di sollievo. Ecco.